Hai un'aria così stanca? Perché non vai a dormire un po'? No, no, sto benissimo. Senti, stavo pensando. Se tu vuoi che io non ci ricombatta con Creed, troveremo un altro sistema per tirare avanti, capito? C'è una cosa che voglio che tu faccia per me. Cosa? Vieni qui. Cosa? Vinci. Oh, Gibo ogni tanto scappotta. Vinci. Che cosa stiamo aspettando? Muoviamoci! Tiraci, tiraci, go-go, perché si infila nella merda lì. Posso piantare? Posso piantare? Bravo. Tiraci senza criterio, Gibo, e mi raccomando. Vediamo se il terminale tiene. Bravo. Lo faccio? Bess! Bess! Continua. Più svento! Porta ancora! Ascolta, vuoi venire in punta? Che facciamo meglio? Io ti manovro l'elettrico. Tu senti uno spazio che vuoi? VELOCITÀ! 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 Avanti, Lottie, ancora! 49! Muoviti dai! Bravo, dai! Forza, avanti! 45! 45! Dai! 46! 48! 49! 50! 50! 40! 40! 20! 50! 12! 20! 41! Musica mi arriva e vienevendente. Ecco il gusto dell'unico. Io ho svelto! Io ho svelto! Io ho svelto! Tu se vuoi passarmi la canna io non ho neanche un problema. Perché no, Gibo? Questo è quello che ho perso l'altra volta. Ah, io lo spero proprio per te. Così gli slamiamo con l'artificiale. Però Gibo non è il giubbetto. Non si fa così. Un buon taxista si dota sempre del suo giubbetto. Tira, glì, scritta, ria, canti alto. Non perdere il contatto. Sempre tensione. Ho la ciappa da fuori. Un 170, 180. Oh, c'ho l'elettrico che ce l'hai sotto. Buon, adesso non c'è bisogno di manovrare tanto. Tanto qui siamo aperti, siamo... ... ... Ti ho detto, dobbiamo passare da lì. E lì... ... Se ti ho detto, Ah Gibo, hai ragione questo? Sì Ho avuto ragione dal Gibo Però facciamo una promessa in combattimento Che il giubbetto lo compri Dai Gibo, strafaci questa promessa Lo compri il giubbetto messo così Secondo questo sì Dai Io non te lo perdo perché non sono il tuo amico Però tu La prossima volta, prima cosa che fai oggi Oltre a darmi la mia ampolla È andare a comprare il giubbetto, ok? Promettilo in camera Polla mi dio bravo Sono zittato Dai tranquillo, rilassati Rilassati che andrà tutto bene Perché metto tutto cesso Nel suo buco Infilo il manico nel buco Oh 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 Non si tirano fuori i guanti Anzi Ho anche il cordino Ho anche per il cordino Ho i miei guanti Ho il cordino Se permetti Si Si Ho i miei guanti Spraviziata Stravissuta Senza tregua una freddita giornata sempre con le tue con la fina sera che la serra non rirata oh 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 porca hai preso Silvio di occhiare ma è assolutamente beccato beccato si lascia un stitore far bene mai perdere la tensione si lo so però che devi stancharlo per bene vieni su a dopo il video se permetti per almeno che cosa è forte sarà la mia vita o no ciò che conta che sia stata una fantastica giornata morbida oh splendida giornata che comincia sempre con alba di vita oh splendida giornata quante sensazioni con quali emozioni poi alla fine ti travolgerà impressions noi ho Grazie a tutti.